popolo di striscia sentite che profumo c'è nell'aria è primavera e in primavera la natura si risveglia sbocciano i fiori e trionfa l'amore che vola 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 più in alto di ogni pregiudizio quindi chiudiamo gli occhi apriamo il cuore e lasciamo che vinca l'amore e in rima vi dico una cosa vera una famiglia fa primavera